Finalmente ci siamo, la mia avventura a Lanzarote sta per iniziare. Dalla città al vulcano, 10 giorni tra fuochi, oceani e natura selvaggia. In questo primo episodio vi porterò con me con il volo Milano-Malpensa ad Arrecife, la capitale di Lanzarote, che sarà il nostro punto di partenza per questo viaggio incredibile tra paesaggi marziani e oceani infiniti. Vi farò vivere con me il viaggio, le prime emozioni all'arrivo e la casa che sarà la nostra base per tutta la nostra avventura. Guardatevi perché Lanzarote non è un'isola qualsiasi, ma è davvero un mondo a parte e quindi partiamo! Allora, ci siamo! Domani si parte. Allora, qua abbiamo i nostri vestiti con del materiale anche videografico, le nostre pinne, la muta, la maschera per fare freediving, il nostro segnalino per dire alle persone che siamo sott'acqua ad esplorare un po' di pesci e niente, finalmente tra oceani e vulcani, Lanzarote. Ed eccoci qua, partiti per l'aeroporto. Allora, io ho lasciato la macchina in Parking Go, che è un parcheggio al coperto, tutto molto comodo, ti portano anche con la navetta in aeroporto, però è una spesa abbastanza importante, 220 euro per 10 giorni. Pronti per partire per un nuovo viaggio, nuova esperienza. Ma quanti dolci al Terminal 2? Non c'ero mai stato. Panini, piadina, pizza. Non c'ero mai stato al Terminal 2. Intanto abbiamo una pasettina che è al lavoro, il suo Mac. Non è tanto... Ciao! Allora, controlli fatti. Alessia l'hanno fermata perché era sospettata. Troppo bella. Sospettata, era una trafficante sospetta. Di chetoni. Di chetoni. Questo che diceva E adesso sono molto più tranquilli. Noia. Te cosa cerchi? Questo qua che mi ha detto la... Oddio, cose che a me sinceramente non interessano queste. Pronti per partire. Madonna, che caldo. Pronti per l'imbarco. Come sarà a casa a Lanzarote? Hai delle buone idee? Hai un buon presentimento? O hai qualche dubbio? Non commento. Non commenti? Perché io avevo detto che magari dal vivo non era così figa. Tu adesso hai appena detto che chissà come sono. Chissà come sarà questa casa. Boh, Sarà bellissima per forza. sarà bellissima. Amore, cos'hai addosso? Cosa indossi? Cosa stai indossando? Perché? Perché hai qualcosa di strano nei piedi? So che invidi le
certo. Ricordi mio nonno? Perché quando si viaggia tanto e si soffre di problemi di circolazione è meglio mettere le calze definitive. Chi se ne Il frega? secondo volo in un mese Chi se ne frega dell'estetica? no, sì. L'importante è la mia salute. Più importante è la salute. Coerenza. Ecco, su questa cosa ti do ragione. L'apposito segnale non si Io non farò La così. montagna. è una possibile Guarda la montagna con le gocce elettronici. della più bella la Guardate montagna l'intorno con per il assicurarvi trasporto di non lasciare effetti bello, personali a bordo. bellissimo. Prestate attenzione quando aprite le cappelliere, poiché gli oggetti al loro interno potrebbero essersi spostati. Oddio. Fumare è vietato finché non raggiungerete un'area fumatori. Grazie per aver volato con noi oggi. Ci auguriamo di rivedervi presto a bordo dei nostri veicoli. Lanzarote. Potete Cesar Manrique, usufruire di prezzi imbattibili sui nostri pacchetti vacanze. Se volete trascorrere un breve soggiorno in città o una vacanza al mare, abbiamo migliaia di hotel convenzionati, tra cui Finalmente arrivati a Lanzarote. Bandiera della Spagna. Siamo arrivati a Lanzarote. Che carino. Stiamo aspettando i nostri bagagli. Alessia ha lasciato qua il suo bagaglio. Direi che il viaggio è andato tutto sommato abbastanza bene. EasyJet è una delle compagnie migliori in cui ho viaggiato, però per arrivare a Lanzarote 4 ore sono passate tutto tranquillo. Amore, dov'è la macchina? Non lo so. Non c'è. Voi lo sapete? Noi siamo venuti alla corsia giusta della macchina, ma arriverà un pullman. In teoria. Volta a destra e procedi fino alla fine della corsia. Girando il carrello 11 Ed è proprio andata così. Arrivati a Lanzarote, usciti dall'aeroporto, siccome io ho noleggiato una macchina con EasyJet e nella mail di riferimento c'era scritto di andare fuori dall'aeroporto in una certa corsia e in una certa sezione, solo che in quella corsia, in quella sezione c'era un'altra compagnia che noleggiava auto. Io credo che fosse proprio quella, invece no. Siamo andati lì a chiedere informazioni e il tipo mi ha guardato proprio storto, sembrava che fosse un po' incazzato perché mi fa "This is not my company" e mi ha segnato proprio con una X in testa. E quindi ho chiamato la compagnia di noleggio auto e per fortuna siamo venuti a riprenderci con una navetta e ci hanno riportato nella sede ufficiale dell'autonoleggio che avevo prenotato. Il problema è che con i bagagli, con i zaini a Lanzarote, soprattutto in fascia di orario lì, quando siamo arrivati in aereo, soffiava molto il vento e non è stato un arrivo molto accogliente, però simpatico. Amore, tutto bene? Tutto bene. Non ricordo io stesso, ma tutto bene. Dai. Madonni, che vento. Allora, siamo appena arrivati a Lanzarote. Com'è stata la tua prima impressione qui? La mia prima impressione è che ci sia vento. Adesso abbiamo trovato un ristorante, Casablanca, e ci stiamo degustando dei Che gambretti. io non volevo prendere. Ho preso io e devo dire che avrei fatto meglio non prenderli. Sono buoni, però non sono proprio dei bei gamberi. E cosa pensi dei gamberi? Se sono le 10 di sera il fritto, il mio stomaco non sarà d'accordo. No?
No. Però non vuoi. Sono buoni. Questa mi ricorda tanto la salsa Thai. Questo era un po' più polposo. Ecco i nostri piatti. No problem. No problem. Sweet potato. Buone? Sì. Assaggiamo queste sweet potato. Sembra tutto molto buono. Questo bel pezzettone di pesce sembra molto delizioso. Intingiamolo nella salsa e addentiamolo. Very good. Ed eccoci in arrivo alla fine di questo episodio. Purtroppo la casa non l'abbiamo potuta vedere perché siamo arrivati abbastanza tardi e io avevo una certa fame, quindi abbiamo lasciato le valigie in casa e siamo usciti. Purtroppo nel ritorno c'era troppo vento e c'era troppo buio, quindi non ho potuto fare nessuna clip, però nel secondo episodio vedrete la casa. Quindi per riuscire a vedere la casa e per vedere altre emozioni, altri paesaggi di Lanzarote, l'isola vulcanica, iscrivetevi al canale e mettete un mi piace di supporto. A voi non costa niente, però per me significa tanto, e soprattutto commentate con degli aiuti per migliorare la qualità dei miei contenuti. Quindi alla prossima, ciao!